Leonardo Silva Reviso Reviso Di dov'è che sei te? Io gliel'ho detto Sono di Forlì Lui mi guarda e mi fa Dov'è che è quel posto lì? Forlì Forlì è Romagna Dov'è che è la Romagna? Emilia Romagna è presente Sopra sotto il Po Ostia È sotto Terrone Se il Terrone ci porta via il lavoro a noi Io ho lasciato perdere sinceramente Perché in Edicola prendo i quotidiani Quelli che parlano di gossip Notizie di tutti i tipi Notizie anche interessante Anche belle Anche belle Flavio Briatore ed Elisabetta Gregoraci Che hanno avuto un bambino Una notizia bellissima Il problema è che l'hanno chiamato Falco Chiamare Falco un bambino che non nasce da due genitori Che non sono certo delle aquile Secondo me È prenderlo in giro A Milano ci sono i ragazzi che lavano i vetri e i semafori A Forlì non li abbiamo mai avuti Adesso meno che mai Mi ha fatto tutte rotonde Vuoi vedere come fanno a correre dietro? Fa culo A Milano ce ne sono sette per ogni semaforo Sono arrivato la prima volta E ho fatto incontro a sto ragazzo di colore Due metri Mi ha guardato negli occhi Poi ha letto la targa della macchina E anche lui gentilissimo l'ha chiesto Anche lui mi ha chiesto I do E che sei te? Sono di Forlì Che culo che è esser senegalese? Ma mi trovo bene A Milano ci sono C'è la tangenziale La tangenziale con quei cartelli luminosi Dove c'è scritto sempre Coda di sette chilometri Che una persona normale si incazza Un comico? No Un comico va in tangenziale Vede la scritta Coda di sette chilometri La prima cosa che pensa È chissà quanto è lungo il cane Un po' più di tempo Questa ci vuole Lo so anch'io Se la signora lo spiega a fianco Ho visto un attimo Adesso finalmente l'abbiamo fatta anche io Non l'abbiamo fatta anche a Forlì la tangenziale La tangenziale con un sistema antinebbia innovativo Sistema antinebbia che ti dici Se vedi un cerchio puoi fare i 50 Se vedi due cerchi puoi fare i 60 Se vedi quattro cerchi hai tamponato un Audi No, no, no Perché è bello Perché è bello Indubbiamente ci sono delle cose A Milano ci sono gli ausiliari del traffico I più cattivi d'Europa Io ho preso una multa Una nella mia vita Perché ho messo la macchina sulle strisce pedonali Dieci secondi Scendo e ritorno Mi ha già scritto la multa È stato via dieci secondi Ho messo anche le quattro frecce Gli ho detto E lui hai fatto bene Così ti ho visto da lontano Sono venuto Lì vicino a casa c'ho tutto C'avevo tutto C'avevo anche la farmacia Perché voglio dire Sono un maschio praticante Ecco questa non era una battuta signorina Vado a prendere preservativi Ho preso anche la settimana scorsa Una confezione da sei La farmacista gentilissima ha detto Guarda fai attenzione Perché scadono nel 2016 Un colpo all'anno Ho detto grazie per la fiducia